Oggi sono a Milano con Anonymous for the Voiceless, un'associazione nata in Australia 5 anni fa e oggi famosa in tutto il mondo, con diversi capitoli, con diversi gruppi di attivisti che scendono in strada a mostrare quello che succede nei macelli e negli allevamenti. Viene mostrato come in diverse maniere noi abusiamo e discriminiamo gli animali per prodotti come carne, latte e uova, ma anche test sugli animali, così come vestiti come pelle e seta. Diverse persone si fermano a guardare quello che succede nei macelli e quello che vuole fare l'attivista è portare un messaggio di pace, far realizzare a quello che è lo spettatore di queste immagini che questa è la verità. Questa è la verità e se vogliamo migliorare come persone e smettere di abusare gli animali, allora dobbiamo smettere di finanziare queste industrie. Qui a Milano l'organizzazione è cresciuta tanto negli anni passati. Nell'anniversario ci sono stati 65 attivisti ed è fantastico vedere come questo movimento cresce. Vuol dire che le persone dentro il loro cuore sono contro gli abusi sugli animali e sono contro quello che vedono su queste immagini. Quello che vuole fare l'attivista è portare sul tavolo l'opzione di cambiare il mondo, l'opzione di smettere di promuovere queste industrie che di conseguenza abusano e torturano gli animali. Ciò che succede è sbagliato, bisogna realizzare che l'unico motivo per cui questi animali sono in queste condizioni è per il compratore e se il compratore è la principale ragione per cui questi animali sono in queste condizioni, allora ogni individuo deve prendere una decisione, continuare a far parte di un'industria che abusa gli animali o prendere una posizione verso un mondo migliore, cercare di boicottare queste grandi compagnie smettendo di finanziarle. Francesco è uno dei organizzatori di Anonymous for the Voiceless Milano. Da quanto è che sei organizzatore? Da febbraio dell'anno scorso. Da quanto sei vegano? Da 5 anni. E da quanto sei attivista? Da 3 anni. Okay. Hai visto crescere questa organizzazione qui a Milano? L'ho vista crescere tantissimo e sono felice di poter raccontare i bellissimi risultati che abbiamo raggiunto perché la verità, abbiamo attraversato tantissimi momenti burrascosi, uno di questi è dato dalla pandemia. L'anno scorso abbiamo praticamente interrotto tutti gli eventi per diversi mesi, abbiamo anche interrotto il reclutamento perché si è un po' fermato tutto, quindi non ricevevamo nemmeno richieste di ingresso da parte di nuovi attivisti. Non appena i lockdown hanno incominciato a cessare abbiamo ripreso più forti di prima. Anonymous nell'ultimo anno ha cambiato anche a livello internazionale la sua struttura, si è professionalizzata, si è strutturata. Adesso a livello di reclutamento, a livello HR, l'organizzazione a livello mondiale si è data delle regole ben precise con dei team australiani che ci aiutano, che collaborano con noi attivamente e dall'anno scorso i numeri sono cresciuti tantissimo. Sono cresciuti i numeri degli attivisti, è cresciuto il numero delle persone che partecipano a tutti gli eventi, non soltanto quelli di Milano, perché ricordo che Anonymous è in tutti i continenti, in più di 500 città nel mondo, quindi sul territorio nazionale italiano Anonymous è particolarmente presente. Sì. E come ritieni sia la reazione delle persone a questo formato dove mostriamo, diciamo, i macelli e quello che succede nella produzione, nello sfruttamento degli animali, insomma. Le persone non hanno mai visto cose del genere. Le persone non hanno la benché minima idea di quello che accade nei posti dove gli animali vengono torturati per i test che vengono fatti per i cosmetici, per i medicinali, o nei posti dove vengono scuoiati vivi per le pellicce, o nei posti dove vengono uccisi per il cibo. Ecco, non penso che... Innanzitutto nessuno di noi ha mai preso del tempo per chiedersi quando ha deciso di consumare animali o derivati. Nel momento in cui ci si pone questa domanda si aprono tantissime incognite. Noi cerchiamo di portare nelle piazze la verità e cerchiamo di mostrare in maniera diretta, senza filtri, quello che accade nei posti terribili dove gli animali vengono uccisi. Ma la prima reazione è quella di non credere davvero che queste cose possano accadere. Perché sono assurde. Sono assurde.
E in più la prima domanda che fanno è se queste cose avvengano fuori dall'Europa o in chissà quale paese. Tutto questo perché le persone cercano di normalizzare, per quello prima dicevo che non abbiamo mai scelto veramente di consumare la carne e i derivati, abbiamo sempre creduto a una storia che ci tramandiamo di padre in figlio. Quindi io penso che la grande colpa di ciò che accade in questo momento nel mondo, ciò che di brutto accade nel mondo, il vero motivo per il quale si discrimina nel mondo è l'assenza di informazioni, non è vera cattiveria, non è cattiveria, perché le persone informate, le persone che vengono rese, come dire, edotte di ciò che accade anche per mano loro, perché ciò che acquistiamo, le nostre azioni, il nostro potere di acquisto ha molta più potenza di ciò che noi immaginiamo. In un mondo dove questa è una cosa molto grave, io sto pensando ultimamente che diventare vegano per smettere di essere responsabile non è più abbastanza. Io penso che scendere in strada è anche un'obbligazione morale. Comunque, se non è scendere in strada, però essere attivi, comunque anche quando si è in presenza di altre persone, portare la bandiera, la bandiera che tutto ciò sia sbagliato e che tutti dovremmo seguire questa linea morale di smettere di comprare dei prodotti che vengono da sfruttamento animale. Appunto un dovere. Il motivo per il quale io sono d'accordo con te sul fatto che chi conosce la verità e chi ha intrapreso un cammino di consapevolezza che inizia oggi ma dura un'intera vita, deve portare la verità in piazza, deve parlare con le persone e ha un dovere, ha un obbligo morale di portare la verità per strada, tra gli amici e a tavola, perché la discriminazione fa vittime ogni giorno, tra gli uomini, le donne, i bambini, gli animali, le categorie che sono vittime della discriminazione sono tantissime e abbiamo tutti un dovere, in quanto facenti parte di questa società, di difendere tutte le vittime di qualsiasi tipo di discriminazione si stia parlando. Nel momento in cui noi vediamo per strada perpetrarsi discriminazione nei confronti di una donna o nei confronti di una persona per il suo orientamento sessuale, io ritengo che sia il dovere di ogni persona che assista ad una scena del genere di portare moralità e di portare ordine in un mondo dove i tabù sono troppi, dove la sofferenza causata da discriminazione è troppa e abbiamo tutti il dovere di raccontare a chi discrimina che cosa dovrebbe fare per il bene degli animali, per il bene delle persone. Noi non viviamo isolati, viviamo tutti insieme da consociati, viviamo in una società, fare del bene è semplicissimo, basta semplicemente non comprare prodotti che vengano dallo sfruttamento e dall'abuso o dall'uso degli animali. Fare del bene è facile come tendere la mano o ascoltare una persona che ha bisogno di essere ascoltata o dire a una persona che è sbagliato discriminare sulla base di un pensiero retrogrado o sulla base di tabù che altro non fanno che aumentare la sofferenza nel mondo, nell'unico presupposto che non ci si mette mai nei panni degli altri. Basta mettersi nei panni degli altri per capire che ognuno ha il suo vissuto, ognuno ha la sua storia, ogni animale, come ogni essere umano, vuole autodeterminarsi, vuole vivere e ce lo vuole anche comunicare, siamo noi che non li ascoltiamo. Fantastico. Vabbè, Francesco, tanta passione nelle tue parole, così come c'è tanta passione in tutti gli attivisti che ci sono qui oggi a combattere contro lo sfruttamento animale. Chiediamo a te, come persona nel 2020, di fare la giusta cosa e muoverci verso un mondo migliore, dove non c'è spazio per l'egoismo e dove l'egoismo non sia protagonista, la superiorità e l'oppressione, il potere non sia il protagonista. Ci vediamo al prossimo video.